Siamo arrivati al Gay Pride Per me è stata un'esperienza bellissima, mi sono divertita un sacco, stavo con vari miei amici e era un'esplosione di colori, di gente che cantava, ballava Sei messata al Gay Pride, come te lo immagini? Immagino un giorno in cui tutti possono essere liberi di fare quello che vogliono e di esprimere quello che pensano, quello che sono e purtroppo tutti i giorni non è possibile farlo Quindi mi immagino un giorno un po' di colori, pieno di sorrisi e di gioia perché appunto ognuno riesce ad essere almeno un giorno all'anno Sei messata al Gay Pride? Ce lo racconti? È stata una bella giornata, ovviamente tutto è stato molto caldo, è stato divertente, ha tanta musica, tante fede persone, si fa tanto amicina È questo, è stato davvero un giorno speciale Sei messata al Gay Pride? Ce lo racconti? Sì, è stata una bellissima esperienza Non mi basta che vado al Gay Pride, mi sento parte di una grande comunità E la cosa bella è che come di solito vengono dei miei amici eterosessuali Ed è bello condividere con loro questo... Sei stato al Gay Pride? Sì, ci sono stato Ce lo racconti com'è? Ah, il Gay Pride è un momento di liberazione, è un momento fondamentale per la comunità in generale Non solamente per la comunità LGBT napoletana, italiana e internazionale Perché è, come dire, un'occasione per riproporre per le strade le nostre città E pensare che ci troviamo quotidianamente dopo di che sono dei momenti di lotta Che non sono secondari ad altri comitenti Perché per esempio, sicuramente parliamo di diritti che non si deve parlare di diritti gay, di diritti non gay Ma si parla di diritti dei cittadini in generale Di qualsiasi momento è un momento fondamentale che richiede veramente l'assistante dell'intera settimana Sei stato al Gay Pride? Sì, ma non più a Napoli Ce lo racconti? Allora, sono stato al Gay Pride di Londra e... È stato spettacolare Tutto il quartiere gay in fomento La parada che è stata spettacolare Migliaia di drag, migliaia di carri E poi la sera è stato il macello Un casino di gente Un casino di divertimento Birre ovunque Però bello Bello Grazie a tutti Grazie a tutti